Ricco Balini Ricco Balini Ricco Balini Ricco Balini Se vostri mi vuole fare l'onore ci vuol far conoscere la Sociomia America a New York si chiama Vito Corleone E vado a scopro, non tosse. La compagnia d'Italia in America si chiama Genco Olive Oil Company, significa Compagnia d'Oglie d'Olive, Don Cicci. Recco Bellini. Don Cicci, noi altri volessimo la sua benedizione e io non ho permesso di cominciare il tuo travaglio. E' un nesto peggiozzo di Nova York. Da qua vicino a mio Don Cicci. Eh, farlo meno il più vicino, che vuoi? Io non ci vedo tanto buono che lontano. Viene a che la vive, che Don Cicci dove la conosci. Cosa mi manano con Don Cicci? Ecco Bellini. Veneritto. Come te chiamen? Manuela Sumedos. Ha, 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 ha. Te pergastro un nome di questo paese, eh? E' un paese? Come se chiamen? Ah, io si chiamen? Ah, ninja Bob, you dirtbag. Non ci sento buono. Avicino a mio. Ninja Bob. Ha, ha. Non, ma know lequel è che sto pragmatici. Oh, I'm a villain monster. Cosa c большое? Grazie.